Ben ritrovati a tutti gli amici di Solfatara News. Anche oggi siamo tornati sul territorio dei Campi Flegrei per un monitoraggio completo che ci porterà dalla fumarola di Pisciarelli, attraverso il cratere della Solfatara, fino a Pozzuoli, al Rione Terra e alla zona del porto. Vogliamo mostrarvi non solo quello che accade nell'area vulcanica, ma anche gli effetti che il bradisismo continua a produrre sul territorio e sulla vita quotidiana della popolazione. Come facciamo ogni giorno, abbiamo utilizzato i nostri droni per documentare direttamente dall'alto l'evoluzione delle aree che monitoriamo quotidianamente. Il nostro obiettivo è mostrarvi quello che vediamo, confrontarlo con le immagini dei giorni e delle settimane precedenti e seguire nel tempo le trasformazioni di questo territorio. Nei Campi Flegrei, infatti, non bisogna fermarsi alla fotografia di una singola giornata, ma osservare l'evoluzione dei fenomeni. Prima di iniziare il monitoraggio, dobbiamo però parlare di una questione che riguarda direttamente Pozzuoli e che sta alimentando sempre più preoccupazione tra i cittadini: la richiesta dello stato di emergenza. Dopo gli eventi sismici delle ultime settimane, rimangono numerosi problemi da affrontare, dagli edifici dichiarati inagibili alle strade interdette, dagli interventi di messa in sicurezza alle difficoltà di famiglie e attività commerciali. Secondo l'ultimo aggiornamento della prefettura del 22 agosto, sono 215 gli edifici dichiarati inagibili e 1489 i nuclei familiari sgomberati, per un totale di 3.734 persone coinvolte. Numeri importanti che spiegano perché sia tornata con forza la richiesta di utilizzare strumenti straordinari. Alcuni consiglieri comunali hanno chiesto la dichiarazione dello stato di emergenza e una legge speciale per i Campi Flegrei, mentre un dossier predisposto da tecnici e dirigenti comunali ha evidenziato le difficoltà organizzative ed economiche che il comune deve affrontare in una situazione di questa portata. E allora la domanda dei cittadini è semplice: se la situazione è straordinaria, perché non utilizzare tutti gli strumenti disponibili per accelerare gli interventi? Una famiglia che ha dovuto lasciare la propria abitazione non può vivere di comunicati e promesse. Un commerciante che vede diminuire il passaggio delle persone ha bisogno di risposte concrete. E una città che convive con edifici da verificare, strade interdette e problemi di sicurezza ha bisogno soprattutto di tempi certi. C'è poi la questione delle scuole, ancora più delicata perché tra poche settimane inizierà il nuovo anno scolastico. Il comune ha comunicato l'obiettivo di riaprire il 15 settembre, ma alcuni istituti hanno subito danni e il plesso Marconi non sarà utilizzabile e vedrà le classi trasferite. Il punto non è accusare chi sta lavorando. Tecnici, vigili del fuoco, protezione civile e amministrazioni sono impegnati nelle verifiche e negli interventi. Ma la popolazione vuole sapere quanto dureranno queste situazioni e avere la certezza che ogni intervento venga realizzato prima di tutto per la sicurezza. Ed è proprio da qui che parte il nostro monitoraggio di oggi, 23 agosto 2026. La prima tappa è la fumarola di Pisciarelli e già dalle prime immagini possiamo osservare un'attività fumarolica molto evidente. I vapori risultano ben visibili anche con le temperature elevate di questi giorni, condizioni che normalmente possono rendere meno evidente il contrasto delle emissioni. Quello che vediamo non deve essere automaticamente interpretato come il segnale di un'imminente evoluzione eruttiva, perché una singola variazione visiva non può fornire da sola una conclusione di questo tipo. Ma proprio per questo continuiamo a osservare e confrontare. Parallelamente seguiamo la situazione sismica attraverso il nostro sismografo indipendente, che potete vedere durante la nostra live YouTube insieme alla webcam puntata 24 ore su 24 sulla fumarola di Pisciarelli. Negli ultimi giorni abbiamo prestato particolare attenzione alla microsismicità che stiamo registrando e che continuiamo a confrontare con le informazioni provenienti dalle reti ufficiali. Per noi monitorare significa anche questo: non trasformare ogni piccolo terremoto in un allarme, ma nemmeno ignorare ciò che viene registrato. Da Pisciarelli ci spostiamo verso il cratere della Solfatara e raggiungiamo la Bocca Grande. Anche oggi questa fumarola mostra getti di vapore molto evidenti e un'attività che cattura immediatamente l'attenzione durante il sorvolo. Ma non è soltanto Bocca Grande a essere interessante. Osservando l'intero cratere possiamo vedere diverse fumarole attive e anche le emissioni minori distribuite nell'area. Sorvoliamo poi le pozze di fango,
dove rimane ancora una minima quantità di acqua meteorica delle precipitazioni dei giorni scorsi, e continuiamo a documentare ogni variazione che possa diventare significativa, confrontando le immagini con quelle precedenti. Ma adesso lasciamo la Solfatara, perché il nostro monitoraggio continua verso una delle aree che maggiormente permettono di vedere concretamente gli effetti della deformazione del suolo, la fascia costiera di Pozzuoli. Passiamo da via Napoli, arriviamo verso il rione Terra e infine raggiungiamo il porto. E qui le immagini diventano particolarmente interessanti. Lungo via Napoli possiamo osservare un paesaggio costiero che negli anni è cambiato profondamente. Il fondale appare molto più basso in diversi punti e le zone emerse lungo la costa risultano sempre più evidenti. Noi non possiamo stabilire semplicemente attraverso un'immagine aerea quale sia la velocità esatta del sollevamento, e per questo esistono le misurazioni scientifiche ufficiali, ma possiamo documentare quello che vediamo e confrontarlo con ciò che abbiamo filmato in precedenza. Ed è proprio questo confronto a rendere evidente quanto il territorio sia dinamico. Arriviamo quindi al rione Terra e poi al porto di Pozzuoli. Anche qui il cambiamento del fondale merita attenzione, perché il bradisismo non è soltanto un numero su un grafico. Quando il suolo si solleva, le conseguenze possono interessare concretamente la navigazione, gli ormeggi, gli imbarchi e tutte le attività che dipendono dalle condizioni del porto. Nelle nostre immagini possiamo osservare le difficoltà che interessano alcuni ormeggi e una situazione che merita di essere seguita nel tempo. Ed è qui che il fenomeno naturale si incontra con la vita quotidiana della città, perché il bradisismo non riguarda soltanto ciò che avviene sotto i nostri piedi. Riguarda abitazioni, strade, scuole, attività commerciali e porto. Riguarda una città intera. Arriviamo infine nel centro di Pozzuoli, dove continuiamo a trovare situazioni che richiedono interventi e verifiche. Dopo gli eventi sismici, diverse aree sono state interessate da chiusure, limitazioni e lavori di messa in sicurezza. Alcuni tratti sono stati riaperti dopo gli interventi, ma le criticità non sono scomparse. E il rischio, per una città che vive anche di turismo e commercio, è che questa situazione finisca per trasformarsi progressivamente in una crisi economica oltre che abitativa. Quando una persona ha paura di entrare in una zona del centro, quando trova strade chiuse o vede attività costrette a ridurre o interrompere il proprio lavoro, inevitabilmente cambia anche il modo in cui vive la città. Ed è proprio qui che arriviamo a un altro tema fondamentale: la fiducia della popolazione nelle istituzioni e nella comunicazione scientifica. Noi pensiamo che una popolazione informata sia una popolazione più preparata. Ma informare non significa soltanto tranquillizzare e non significa neanche creare panico. Significa dire quello che si sa, quello che non si sa e spiegare le incertezze. Ed è proprio su questo punto che negli anni si è aperto un dibattito anche nel mondo scientifico. Il professor Giuseppe Luongo ha più volte espresso critiche sulla comunicazione relativa ai campi Flegrei e sul modo in cui vengono rappresentati alcuni scenari. Anche Giuseppe Mastro Lorenzo, primo ricercatore dell'INGV e vulcanologo dell'Osservatorio Vesuviano, ha espresso in diverse occasioni perplessità sul modo in cui alcuni concetti vengono comunicati alla popolazione. E qui vogliamo porvi una domanda. Nei bollettini ufficiali INGV viene spesso utilizzata una formula molto prudente e rassicurante, nella quale si afferma che, sulla base dei dati disponibili e degli attuali rilevamenti, non emergono elementi che facciano pensare a un'escalation nel breve termine. Una frase che può avere una sua logica se riferita ai dati disponibili in quel preciso momento, ma contemporaneamente viene sempre ricordato un principio fondamentale. Un sistema vulcanico complesso, come quello dei Campi Flegrei, non può essere previsto con certezza e non è possibile sapere con precisione quando e come potrebbe cambiare la situazione. E allora la domanda è questa: se sappiamo che l'evoluzione di un sistema vulcanico non può essere prevista con certezza, quanto può essere rassicurante affermare, sulla base dei dati attuali, che non ci sono elementi per pensare a un'escalation nel breve termine? La questione è spiegare entrambe le cose. Oggi i dati possono non indicare un'imminente escalation, ma nessuno può prevedere con certezza come evolverà un sistema complesso come quello dei Campi Flegrei.
Ed è proprio questa incertezza che deve essere comunicata con trasparenza. Noi non vogliamo sostituirci agli scienziati e non stiamo dicendo che sia imminente un'eruzione, ma la popolazione ha il diritto di conoscere dati, incertezze e diverse interpretazioni. Rassicurare non significa dire che non c'è nulla da temere, così come allarmare non significa dire che sta per succedere qualcosa. Significa mostrare i dati, spiegare i fenomeni e dire chiaramente anche ciò che ancora non possiamo prevedere. È quello che cerchiamo di fare ogni giorno. Le immagini di oggi mostrano ancora un territorio estremamente dinamico, da Pisciarelli alla Solfatara, dalla Bocca Grande fino alla costa di Pozzuoli, dove il sollevamento del suolo continua a modificare il paesaggio. Questo non significa che siamo davanti a un'eruzione imminente, ma che i Campi Flegrei continuano a essere un sistema vulcanico attivo che deve essere osservato con attenzione. Noi continueremo a farlo ogni giorno con droni, telecamere e sismografo, confrontando ciò che accade oggi con quello che abbiamo osservato ieri. Se volete seguirci, iscrivetevi a Solfatara News e attivate la campanella. Trovate inoltre la nostra live 24 ore su 24 sulla fumarola di Pisciarelli. I Campi Flegrei vanno osservati, documentati e raccontati con chiarezza. Da Pozzuoli è tutto. Un saluto e al prossimo monitoraggio di Solfatara News.